dai buona buona ci arriva ci arriva ci arriva no bravo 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 Sì! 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 Oh, Gibana, cambiata! grazie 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 bravo qui già sta partendo qui già sta partendo SÉ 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 GENIRA SÉ GENIRA SÉ GENIRA GENIRA grazie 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 Cattivo Bravo Tutto Tutto Cazzo Palla Palla piena Palla piena Tutto Cattivo Vero Vero Cattivo Vero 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 si tira Fobbao grazie grazie grazie